Il Cilento sei tu con il mare, tu innamorata che diventi mito, lettori di avvistamento, i paesi sperduti dove nascono filosofi che pensano lentissimi la cosa, mentre l'onda si arrossa a punta lì cosa e il tempo batte il suo tamburo di pietra nelle notti di pestum e sepestum è il passato che rivendica il suo diritto come è bello, l'elocchio chiuso e strascicato, fitto e dialettale dei ragazzini sospesi nel nostro bene, nel nostro male e nel cuore azzurro dell'infinito. Il Cilento sei tu con il mare, tu innamorata che diventi mito. Sono come le torri divorate di veglia i nostri sensi, penso mentre la notte mi cattura. Se Parmenide avesse parcheggiato il SUV da signore di provincia e camminato avesse, sì, una camicia leggera, sfrontata, nelle vie di lungomare e le luci ritmate ossesse, gli azzuri dei telefonini, i bagliori controviso degli accendini, gli schermi con la musica muta, gli schermi con la musica urlata, avrebbe chinato il capo e pensato i nostri sensi ci ingannano e li inganniamo per non sentire la voce immobile, la sempiterna del mare.